Un giorno ricorderò tutto quello che è successo, il bene, il male, quelli che sono sopravvissuti e quelli che non lo sono. Il mondo avanti, le strade da seguire tante, nell'ombra, il mio viaggio va, finché luce nel cielo sarà. Nebbia e ombra, l'oscurità, avrete pace o guerra? Tutto svanirà. Io avrò guerra. Mi seguirete? Un'ultima volta. Un'ultima volta.